Ciao ragazzi, allora è da un mese che non metto video su YouTube, c'è un ragno, oddio che schifo. Oh, olè. E quindi non sto più caricando video semplicemente perché non sto andando in moto sostanzialmente. Gli unici momenti in cui ho usato la moto è stato perché ho dovuto fare dei trasferimenti e quindi ero più comodo andare in moto che in macchina, quindi niente di bello, niente di divertente, insomma, quindi non aveva senso caricare clip inutili. Oggi invece ci facciamo un giretto che conosco bene, faccio spesso dato che è vicino a casa mia. Andremo su da Mori fino a Brentonico, che è molto corta, e probabilmente su fino a San Valentino se mi gira. E oggi il meteo non è dei migliori in realtà, è un po' umido, ha piovuto tutta la notte e già la strada di per sé è sempre all'ombra, quindi sarà un po' così l'asfalto, però ho voglia di aprire un po', quindi niente, dai, vediamo cosa si può fare, però prima dobbiamo fare benzina, assolutamente, e nada, dai, partiamo. È da ricarburare. Oh, benzina 5,5, quindi facciamo 5,5. No, ma Dio buono. Poi ottimo, bene, benzina ovunque. Bevi, va là. Intanto che miscelo, ho già visto che l'asfalto è una merda, quindi non oso immaginare lì in strada come sarà, però vabbè. Ci sono un po' di lavori da fare a K per quanto riguarda motore, revisione completa, carburatore, pulizia, e poi cos'altro, non mi ricordo, penso basta, in teoria basta, anche perché ha su le sue belle ore quindi cioè si sente che è un po' spompo ora come ora, il resto è a posto. L'unico giro bello che ho fatto, oltre a quello corto che faremo oggi, è un giro sul Bondone. Eravamo in tipo 4, solo che nel Bondone sono andato solo una volta con un'altra moto, tra l'altro, quindi essendo stata la prima volta non potevo scannare troppo. Diciamo che il video ce l'avrei, però vedo se caricarlo. Bello perché al Bondone c'ha bei paesaggi e tutto, insomma è stata una bella giornata. Un'altra roba da cambiare è questa, che è vecchia. E un'altra cosa, il freno dietro non frena un cazzo perché è completamente andato il disco da cambiare, disco, pastiglie, sto tipo al 40%, quindi un'altra roba da fare sto inverno è il freno dietro, assolutamente da vedere.
troppa gente. Bello, sempre bello. Mi sa che scendo, raga. L'asfalto è troppo brutto per andare fin su, cioè non è neanche divertente. Cioè sì lo è, però cioè non puoi neanche azzardare troppo in curva. Mi accontento così, dai. Ora scendo ultra calmo, ultra tranquillo, mi godo il panorama. Guarda che roba, stupendo, vado tranquillo e via, anche perché appunto, come dicevo prima, non ho freno dietro, cioè devo proprio affondare per frenare, cioè devo far così proprio perché c'ho tutto il freno dietro che è segnatissimo, ho il disco da cambiare, cioè volevo metterne uno un attimo migliore di questo perché me lo sento che non è proprio granché, ma lo sentivo anche quando frenava giusto, insomma, quando era messo bene. Più che altro, sapete cos'è? Io uso tanto il freno dietro per aggiustare le traiettorie in curva quando vado troppo largo. Meno male che ho messo scaldacollo, inizia a far freschino comunque. A pranzo ho mangiato lo spezzatino con la polenta e sto tipo in coma, cioè sto benissimo, bello rilassato, ciao, così. Traffico ovunque, si vede che è domenica. Volevo fare 2 curve, 2 di numero, ma